Siamo in compagnia dei ragazzi che arrivano da... Gardaland, ok, Verona, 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 Gardaland, ok, io vorrei far parlare la ragazza con la rosa sull'orecchia, Steffi, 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 io volevo sapere da te se ci presentavi i tuoi amici. Noi, abbiamo Ines, Madame Ines scutami. Madame Ines? Si. Madame Pompadou Francesca. Madame Nathalie Franches de Merde. Franches de Merde. Da deux ois? Nadia, Federì, Federì, Federì 1 e Federì 2, Federì 2, poi abbiamo Alice, nella sua bolla, nella sua bolla, oh la la, poi abbiamo Dariq, l'ispettore Dariq, abbiamo Piccolo Elfo, Piccolo Elfo, e Schiru, Schiru dalla Sardegna, Schiru dalla Sardegna, e poi abbiamo Sandru Rumena, sono Rumena, ok, mi hanno detto che quest'estate ne avete combinate di cotte e di crude, mi hanno detto che ne avete combinate di cotte e di crude, è vero, è vero, la voce della verità là dietro è assolutamente vero, Federì, Federì, ok, non so se avete capito ma questo video già da questa notte andrà su YouTube, potrete linkarlo ad amici, parenti, conoscenti, morose, E' una cosa importante, dobbiamo ringraziare il nostro assistente di giucia, peschiera, Fabiano, grazie Fabiano, perché siamo qui grazie a lui, adesso dedichiamo questa canzone a lui, basta che ci porta a casa, dedichiamo a Fabiano questa canzone, vai! Dissieme vai, voglio una vita spericolata di quella, E' una cosa importante, che si metti questa canzone, per la mani vita sperificate, che se frega il nostro cuore! Per la mani vita, che lo ebbero tra di, per la mani vita, per la mani vita, Poi ci troveremo come ne sta A bere del rischio a non si va Perché non ci sosteniamo mai Ognuno di voi scendere sui guai Ognuno questo viaggio Ognuno è diverso Ognuno è diverso Per i fatti suoni Guarda l'altro hotel Ognuno è diverso Spericolata Voglio una vita come quelle dei figli Voglio una vita Voglio una vita come stile Voglio una vita Spericolata E che non so di mai Voglio una vita come stile Voglio una vita come stile Voglio una vita come stile Forse non ci incontreremo mai Ognuno a rincorrere i suoi guai Ognuno con suo viaggio Ognuno è diverso Ognuno è diverso Così così Mamma che caldo Voglio una vita che non se ne frega Se ne frega di tutti E io adesso penso che non credo a bene Voglio una vita che non è mai tardi Di quelle che non torno mai Voglio una vita che cazzo Stiamo festeggiando la finita stagione per i ragazzi di Cardalane Che ne hanno combinato ricotta di crude Anche se non lo metteranno mai Un applauso Poi ci troveremo come le star A bere del whisky a Roxy Bar Ognuno è diverso Ognuno è diverso E poi ci troveremo come le star A bere del whisky a Roxy Bar O forse non ci troveremo mai Ognuno ha riconoscere i suoi guai Ognuno ha la verità Voglio una vita Voglio una vita Esagerata Voglio una vita come sempre qui Voglio una vita come sempre qui Voglio una vita come sempre qui Se ne frega di tutto Un applauso alla vita spericolata Lo negheranno per la vita Ma loro quest'estate Ne hanno fatte di cotte e di crude Un applauso Viva la farpa